Oggi ragazzi, Oreo Granti Park, giusto? Giornata testa, dai! Buonissimo! Boom! Giovanni! Ciao! Quasi botella vedi qua credo mamma mia che bella ok mamma mia che flow che flow ragazzi oggi prendi nuove pure lo sto attendo pastiglie nuove bombe nuove tutto nuovo bellissimo bellissimo ciao grazie mamma mia che bella è sta pista grazie ciao grazie ammortizzatore nuovo già molla finalmente e che cos'è stupenda che bella che bella rolliamo rolliamo su rolliamo alla prossima qui che bella ok ora abbiamo è che bella che bella che bella è vediamo dove sono ragazzi, posso? cacchia